Gli ero che non è solo il mio nome C'è un nome Gesù Memori di a buonanza che conosce il tuo favore D'anni che non è sempre il mio nome A buonanza che parlo a me da a me Gli eri a me cibi da me moro che risparce a casa A me cibi da buonanza che parlo a casa Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.